Yeah, bella Real Talk per l'iniziativa, qui Lord Crono Trento Questo è il mio contributo per il contest Yeah Yeah, yeah Per chi mi sfotte per questa remoscia Frate mi importa che sappia soltanto Che qui di duro c'è già il bidibosca E la mia bravura per accompagnarlo No, non partecipo, al massimo vinco Tu perso nel circo, al massimo spingo Non dico l'MC, tu sei il vero Pingu Parlate, parlate, io non vi capisco Tu sei come Mikado Quando rappi su sta traccia Perché ti sento repare Poi mi cadono le braccia Per me, fratello, non avere muscoli è meglio Che almeno ho più spazio da dare al cervello Sì, sì, bravo negro Per me tu sei crudo di te Perché tanto ho un qui Che è più grosso di te LK sulla traccia Vengo a darti il benvenuto Qui finisce a sberna in faccia Se vuoi darmi del venduto Non è che lo succhi con l'audio il mio cazzo Il tuo flon non esiste con l'audio di Costanzo La mia anima col tau Resta in pace sopra il foglio Nella testa regna il caos Come in un quadro di Pollock Se re fosse cibo sul beat ti divoro Tu nuova il così ma dovresti anche prenderla in scialla Ci sei visti i piatti del cazzo Sei cannavacciolo Pulisci sta faccia di merda Ti do un pannocarte Non voglio io scrivere un pezzo Cato mostravi poi quanto vi spacco Di flusso ne basta anche meno di mezzo Perché poi il tuo mito faccia la figura del babbo Nemmeno mi serve rappare veloce Mostravi le sfillo le liriche Quando il mio dolore secerne Lacrime nere che invadono l'iride Che odiave le nati dentro la mia cane Vi servo sta mia nuova scena del crimine Scompaio nel caldo coccente Che mando di getto anche un bacio ad Osiride Resto poi perso nei sogni Dentro sto mondo ben poco tangibile Impugno la pena per poi disegnar cicatrici Che restano ancora più vivide Anch'io sono frutto di intramme stronzate Le scelte sbagliate Sono frutto di tre mila lutti Tra i quali ci conto la morte di un padre Crescendo imparato rispetto Non parlo di quello che bacia le mani In sto mare di merda Io poi sarò sempre chi caccia gli squali Big up